Sì. Buonasera a tutti, grazie di essere qui questa sera. So di molta gente che è arrivata da lontano, vi ringrazio per la fatica, però evidentemente ne valeva la pena, o penso ne valga la pena. Questa sera è un palco nuovo, un palco con molte persone, un palco di persone che hanno qualcosa da dire. Io ci tengo molto a ribadire questo concetto. Non tutti vengono a Caorle, non tutti verranno a Caorle, ma solo chi secondo noi ha qualcosa da dire. E questa sera il parterre è importante. E dopo Piero Vietti, che coordinerà la serata, vi ripresenterà gli autori. Io volevo solo dirvi due cose. Come è nata questa avventura? È nata perché un amico un giorno, non so se è qui tra noi, comunque Fiorini, Andrea, mi ha sussurrato all'orecchio a dicembre, dice: ma perché Luca, ma perché non facciamo un premio a Luigi, che era appena mancato? Io questo sussurro l'ho tenuto dentro per qualche giorno, per qualche settimana, fino a quando ha scavato dentro di me e ho cominciato a chiedere agli amici: ma cosa ne pensate voi? Degli amici di Caorle, cosa ne pensate di questa cosa? E questa cosa cominciava a prendere piede. Poi, come al solito, le cose di verità hanno sempre, come dire, un lungo respiro, e questo desiderio lo allarghiamo agli amici di Milano. Arriviamo a Tempi e chiamiamo Tempi, diciamo: ma noi avremo desiderio di fare dedicare delle serate a Luigi, perché Luigi si è contraddistinto molto nel suo essere giornalista. E loro di schianto con noi abbiamo detto: sì, vale la pena, è una cosa che vale la pena di fare, è una cosa di fare insieme. Ed eccoci qua, a distanza di qualche mese, a raccontare chi è stato Luigi Amicone. Ma per dirlo e per farlo non potevamo non dire che cosa sta succedendo oggi nella comunicazione. È il problema che molti di noi vivono sempre, è legato al tema della comunicazione, se è vero quello che sentiamo, se ci corrisponde quello che sentiamo, o se capita che invece non tutto viene detto. Ecco, su questo tema, che è molto, come dire, pesante, molto critico ultimamente, ci siamo chiesti se tutti erano liberi di poter dire quello che pensavano, anche tra i giornalisti, tra cui Peter Gomez, che conosco da molto tempo e che abbiamo rinvitato qua perché l'ultima volta che ci siamo visti io e Peter eravamo sopra la sala ed eravamo assieme a Luigi Amicone, insieme a dialogare sul tema della giustizia, se non ricordo male. Anche di Dio a un certo punto. E anche di Dio. Ecco, allora, siccome tutti noi, amiamo respirare, amiamo affrontare la vita respirando, cioè, e credo che tutti voi siete qua stasera perché desiderate respirare la verità, respirare la giustizia, respirare un buon modo di fare giornalismo, di fare comunicazione, di verità. Ecco, il tentativo che noi stiamo mettendo in piedi e che durerà nel tempo, a Dio piacendo, è questo, è quello di portare in piazza un criterio nuovo di fare giornalismo, probabilmente, o di affrontare la realtà. Per questo ringrazio Tempi che ci ha aiutato, ringrazio tutti gli ospiti che sono venuti con noi e ci hanno sfidato in questa ambiziosa opera. Ringrazio tutti voi che siete arrivati da lontano, evidentemente il vostro desiderio di respiro è uguale al nostro. Lascio la parola a Piero Vietti, coordinatore, che saprà quindi gestire la serata, e auguro a tutti, e vi ricordo anche che domani sera avremo un altro appuntamento, ok? Alle 6:30 avremo la Presidente Aiuso,
che sarà in centro nel comune, e alle 9 di sera avremo Ferrara e avremo non mi ricordo. Gianni Calessin del Giornale, esatto. E Davide Prosperi. Bravo, e Davide Prosperi, scusate il nome, non li ricordo mai. Va bene, grazie di tutti e buona serata. Grazie al Comune di Caorle che ha reso possibile questa festa che inizia oggi, che è per ricordare Luigi Amicone, che ha fondato e ha diretto per tanti anni Tempi, ed è un momento per chiedersi che cosa vuol dire chiamare le cose con il loro nome. Io credo di non avere mai moderato una serata più facile di questa, perché la domanda che io farò agli ospiti è il titolo della serata, quindi proprio vado tranquillo. Però è una domanda che è diventata un po' un luogo comune, il non si può più dire niente, e con loro cercheremo di capire quanto è vera, quanto è esagerata e quanto se ne può ancora ridere. Gli ospiti che sono qua con me sono Peter Gomez, di cui ha già parlato Luca Antelmo, che è direttore del Fatto Quotidiano Online, Alberto Mingardi, che è direttore generale dell'Istituto Bruno Leoni e docente universitario allo IULM, e Federico Palmaroli, noto per le frasi di Osho, che è autore di satira sul Tempo tutti i giorni, poi collabori con Porta a Porta e poi sui social, ha invaso i social già da qualche anno. Allora, introduco brevemente il tema della serata e poi lascio la parola agli ospiti che hanno cose più interessanti di me da dire. Scriveva qualche mese fa su Tempi il nostro direttore Emanuele Boffi per presentare quello che sarebbe stata la festa di questi giorni. Se di una donna non si può più dare definizione e non si può più dire che una donna è una donna, se un'invasione diventa un'operazione militare speciale, se un suicidio procurato è una bella morte, se un asterisco o una schwa sono il modo per non definire il definito, e se anche i tribunali italiani e americani, non solo quelli di Teheran, fanno diventare il peccato un reato, allora aveva ragione la compagna Rosa Luxemburg. Bisogna tornare a chiamare le cose con il loro nome. Questo è il primo atto rivoluzionario. Perché? Perché dare il nome alle cose significa possederle. Ecco perché qualunque potere, abbia esso il volto di un prete, di un dittatore, di un influencer, ha sempre preteso lui per primo di dare il nome alle cose. Quindi anche le parole di Rosa Luxemburg possono essere uno slogan, una propaganda, se non si ammette che esiste un'evidenza, cioè una realtà delle cose così come sono fatte, cioè non create da noi, che costituisce una verità. Ora, il tema della verità applicato al giornalismo, al modo di informazione, è, come dire, molto scivoloso, molto complicato, secondo me anche un po' sopravvalutato. Arriviamo da anni di martellamento sul tema delle fake news, sull'orgoglio di raccontare solo i fatti. Il più importante giornale del mondo, l'americano New York Times, dopo non avere capito nulla di quello che stava succedendo negli Stati Uniti, cioè la vittoria di Trump alle penultime elezioni presidenziali, disse che tutto quello che era successo di brutto, secondo loro, era frutto delle fake news, e quindi bisognava ripartire dai fatti nudi e crudi. Quello avrebbe permesso di riprendere in mano la verità. Ecco, quando un giornalista vi dice io raccontando solo i fatti vi dico la verità delle cose, non credeteci, perché, ma questo, diciamo, come dire, è una cosa, una regola base del giornalismo, nel momento stesso in cui tu decidi che quella notizia va in prima pagina, in seconda, in terza, in quarta, va in alto sul sito internet, più in basso, quanto e come la affronti, già stai dando un'opinione, già stai dando un taglio su come racconti quel fatto. Non si può più dire niente. Il titolo di questa serata è un'iperbole, anche se qualcuno dei miei ospiti so che invece pensa che sia effettivamente così. Adesso lo ascolteremo. In realtà si possono ancora dire molte cose, ma non tutte. Ci sono dei temi su cui è accettata solo una certa versione dei fatti: il genere, la razza, l'orientamento sessuale, ma anche la pandemia, la guerra, l'ambiente, la religione. Cioè ci sono delle cose in cui se tu non dici quello che più o meno dicono tutti, diventi un paria, diventi uno che non ha più diritto di parola. Sono sempre di più i terreni minati sui quali ci si può muovere solo con un certo vocabolario, e i social network sono diventati i cecchini pronti a colpire chi si discosta da un certo discorso, spesso unico. La polarizzazione delle opinioni fa il resto,
con la conseguenza di gettarci in un marasma interpretativo in cui sembra ci siano solo o i servi di Soros e di Bill Gates, oppure dall'altra parte i complottisti ignoranti che devono essere umiliati principalmente sui social network e poi rieducati immediatamente. Questa polarizzazione però non è, come dire, un discorso, una chiacchiera, un'invenzione. Ci sono posti come gli Stati Uniti dove questa cosa ha già una conseguenza culturale, economica e sociale enorme. Il fenomeno della cancel culture, che magari toccheremo nella nostra chiacchierata di questa sera, o del cosiddetto movimento woke, cioè quel pensiero progressista che dice adesso ci siamo finalmente svegliati, ci siamo resi conto di tutti gli errori che noi maschi, bianchi, occidentali, razzisti, eterosessuali abbiamo fatto in tutti questi anni, quindi dobbiamo autoflagellarci, cancellare le prove di queste nostre colpe e ricostruire un mondo nuovo. Stanno plasmando tutti questi movimenti qua negli Stati Uniti, le università, le aziende, l'intrattenimento, i giornali. C'è chi negli Stati Uniti perde il lavoro perché magari ha delle simpatie conservatrici, oppure perché chiede che le scuole non vengano chiuse durante il lockdown per il Covid, critica le manifestazioni di Black Lives Matter, oppure dice che una donna è una donna perché ha la vagina e non ha il pene. Anche per questo si rischia di essere cacciati dal posto di lavoro o dalla cerchia di amici presentabili. Ora in Italia non è ancora così, anche se ci sono dei segnali, dicono in molti, che ci si sta avvicinando a un momento di questo tipo. Allora noi agli ospiti di questa sera vogliamo chiedere di aiutarci un po' a inquadrare questo fenomeno, a capirne le radici e appunto magari anche a riderne su, in forza di quell'evidenza di cui parlavo all'inizio, di quella verità riconosciuta che noi oggi siamo qui e dialoghiamo con gli amici e gli ospiti di questi giorni, a cui non chiederò come Pilato che cos'è la verità, perché mi rendo conto che sarebbe troppo complicato, ma se è vero, come dice la frase fatta, che non si può più dire niente. Comincio da Peter Gomez, a cui appunto chiedo se come giornalista ci sono dei temi, delle questioni per cui effettivamente non si può più parlare, non si può più dire, non si può più scrivere. Però prima di chiedergli questa cosa, gli faccio una domanda un po' più personale legata al perché noi siamo qui, cioè alla sua amicizia con Luigi Amicone. Quando abbiamo annunciato gli ospiti di questo festival, qualche lettore di Tempi ha detto: Peter Gomez, quello del Fatto, ma com'è possibile? Perché io e Luigi eravamo amici, ma pensavamo diversamente su un sacco di cose, non su tutto. E Luigi era una persona onesta, era una persona di grandi passioni, anche io sono una persona di grandi passioni, ed era una persona, soprattutto ne parleremo stasera, che ammetteva, come tento di fare anch'io, magari sbagliandomi, che persone possono avere un'idea diametralmente opposta sulle cose rispetto a me, senza essere vendute. C'è gente che la pensa in maniera completamente diversa da me, ma non so, ma anche nelle cose più surreali, che uno dice: difende quella grande azienda che io vedo che inquina e tutto il resto, e quindi sarà pagato da quell'azienda. Succede che è pagato da quell'azienda, però se non lo dimostro e non parto dal presupposto che sia venduto. E Luigi questa cosa ce l'aveva, e su questo ci siamo ritrovati. È una persona che mi manca molto. Allora è vero che un giornalista oggi non può più dire niente? Su cosa non si può più dire quello che si pensa veramente? No, non è che non può più dire niente, la verità è che si può ancora dire tutto, però le conseguenze che subisci non sono le conseguenze che si subivano fino a qualche anno fa. Lo so, abbiamo colleghi che sono stati uccisi dalla mafia, che probabilmente sono stati uccisi dalla politica, noi ci lamentiamo di piccole cose, però il clima di aggressione che si subisce in questo periodo io francamente non lo ricordo. E la cosa che mi impressiona è che spesso quel clima di aggressione arriva anche da persone che si erano iscritte alla cosiddetta brigata Voltaire, persone con cui io avevo peraltro anche condiviso delle cose. Io per esempio, quando c'era stata quella polemica al Salone del Libro perché avevano invitato un editore che si considerava vicino ai neofascisti o roba del genere, e io dicevo: se non pubblica libri che incitano
all'odio razziale sarà vicino ai neofascisti, ma per me può pubblicare i libri. E questa era per esempio la brigata, la cosiddetta autonominatesi brigata Voltaire, questa cosa la sosteneva molto. Gli stessi componenti della brigata Voltaire, ma mica solo loro, adesso è per essere un po' provocatori, nel momento in cui per esempio comincia a ragionare sulla guerra, hanno delle reazioni che sono singolari. Io non dubito che in Italia ci siano delle persone filo Putin, ci sono, ma non è che tutti quelli che sono pacifisti sono filo Putin, non è che tutti quelli che dicono io questa guerra la voglio interrompere prima possibile, gli voglio dare un pezzo di Ucraina, sono filo Putin. Magari semplicemente gente che non ha soldi per pagarsi la bolletta che costa 200 euro più al mese, pensa, peraltro sbagliato perché in questo momento non sarebbe sufficiente purtroppo ormai interrompere, darebbe una bella mano, ma interrompere la guerra in Ucraina per fare abbassare il prezzo del gas. Pensate solo che negli Stati Uniti, dove sono autosufficienti sulla produzione di gas e di petrolio, gli è aumentato persino a loro. Le cose sono sempre un po' più complesse di quanto non sembra. Oppure sono persone che legittimamente vedono il capo della CIA che ti dice beh, noi prendiamo molto sul serio l'ipotesi che un Putin messo alle corde possa usare un'arma nucleare tattico a bassa potenziale. Sarà legittimo che qualcuno dice scusate, io ho tanta solidarietà per gli ucraini, ma se si accontentasse, poi magari non è così, si accontentasse solo del Donbass, preferisco che si prenda il Donbass piuttosto che correre il rischio di un'arma nucleare. Non vuol dire essere putiniani, vuol dire essere delle persone che hanno dei dubbi, magari sbagliati, ma persone con cui si può discutere. Avete notato, questa cosa è passata in particolare su alcuni giornali, per non fare nomi, su Repubblica, il primo a fare questo elenco dei Putin, come li chiamava, insomma dei sostenitori di Putin, con una parola tedesca, io il tedesco non lo so, era un collega che ha una caratteristica che hanno molti di questi liberali alle vongole: arrivano da giornali comunisti. La caratteristica, cioè, c'era questo ragazzo che una volta lavorava al Manifesto e che a un certo punto è passato poi dal Manifesto, era un bravo giornalista, ha fatto la sua carriera e poi è finito a dirigere il giornale di Confindustria. Ora, niente di male, io la penso esattamente come Montanelli, solo i fanatici e le mummie non cambiano idea nella loro vita, però io questa caratteristica l'ho vista. Più arrivano, più sono di sinistra pentiti e più si dichiarano quindi liberali e più fanno gli elenchi. E questa è stata una cosa che a me ha molto colpito. Non era mai successo prima di adesso, in questa maniera. C'era sempre stato dibattito, io e Luigi ci potevamo mandare a quel paese, eccetera, però non si arrivava a fare gli elenchi in questa maniera. E poi soprattutto erano cose molto private che non arrivavano nei giornali più importanti. Pensate, il tema della guerra è il tema... Io poi ho delle idee particolari, non è che sono così convinto che non avremmo dovuto mandargli le armi, cioè, ecco, non vorrei che equivocaste, ma io quando ho visto Papa Francesco, a cui i giornali e i telegiornali danno uno spazio francamente anche esagerato certe volte, non solo a questo Papa, ma a qualunque Papa, voglio dire, a un certo punto Papa Francesco dice: sono dei pazzi, riferito a tutti, siete dei pazzi, non bisogna aumentare le spese militari, ed era proprio riferito a quello che in quel momento sembrava intendere fare il governo. Credo di averla pubblicata solo io quella notizia. Il TG1, Repubblica, Corriere, censurato il Papa. Io vedere censurato il Papa francamente non l'avevo mai visto arrivare, anche perché il Papa fa il Papa. Cosa dovevate pensare? Che il Papa dicesse no, compriamo più mitragliatori e mi raccomando andiamo per difenderci da questo bastardo di Putin e cerchiamo di uccidere più persone possibili? Cioè, il Papa ha fatto il Papa. Tutti i papi sono stati, il Papa, quando c'era il Papa con l'invasione in Iraq, la nostra invasione, perché anche noi abbiamo... Perché poi ecco, un'altra cosa che a me sulla guerra ha dato fastidio è, io quando andavo al liceo
studiavo che tra le cause del nazismo c'era il patto di Versailles con l'umiliazione della Germania. Cioè ti abbiamo dato delle condizioni talmente schifose che i tedeschi, sentendosi umiliati, a un certo punto vedono questo psicopatico che esce dalle birrerie e cominciano a dire che figo, ci ridà l'onore. E nessuno ha mai pensato che il nazismo però fosse nato per volontà dei coglioni che avevano fatto quel patto a Versailles troppo ristrettivo. Era una causa che aveva portato a questo discorso. Io non so se la NATO si è allargata troppo, poco, roba del genere, ma trovo che di queste cose si possa dibattere in maniera totale, perché è superata il momento in cui Putin doveva morire di cancro, secondo i nostri giornali. Era pazzo, era imperialista, cosa credo che sia totalmente vera, eccetera. Uno magari si chiedeva, ma perché questo un giorno ha deciso proprio di invadere il Donbass semplicemente perché è imperialista? E poi dibattiamo, io non sono un esperto, ci sono diversi esperti, invece era no, dato che lui ha aggredito, cosa vera, non si può discutere delle cause. È una cosa che sinceramente non si vede. Siamo tutti d'accordo che lui è entrato con le truppe, sta sparando e tutto il resto, anche perché nella mia piccola esperienza si pensava, ma se un giorno con questo vogliamo fare la pace e lui ha delle rivendicazioni giuste o sbagliate, se noi ci troveremo a trattare con questo tizio, lui ci porterà sul tavolo quelle le sue rivendicazioni e dirà voi avete fatto questo, quest'altro, e noi gli diremo altre cose e si spera che faremo la pace. No, la posizione è bisogna vincere, che io sono d'accordo, è bello vincere contro la Russia, con il piccolo particolare che appunto il capo della CIA dice guardate che se quello è disperato, dopodiché noi per il Donbass magari non si sa, perché nessuno è sicuro di questa cosa, perché nessuno può dire che succederà o che non succederà. L'unico dato di fatto è che quel signore le armi nucleari ce l'ha, questo è l'unico dato di fatto. E il dato di fatto è che il capo della CIA, che tutti noi immaginiamo essere stato messo lì perché il suo lavoro e il suo mestiere lo sa, dice queste cose. Allora se tu cerchi di affrontare in questa maniera laica dicendo guardate che non lo so, però teniamone conto, e no, tu stai con Putin. Poi tu parlavi del politicamente corretto. Ecco, io credo che il politicamente corretto, ci siano due politicamente corretti. È dovuto al fatto che siamo un paese di guelfi e ghibellini. Un politicamente corretto di sinistra e un politicamente corretto di destra. E faccio un esempio, tu hai citato tutte cose giuste che sono tipiche della sinistra. Poi c'è quell'altro che a un certo punto toglie dalle scuole un libro per bambini in cui si vedeva che veniva dedicato ai colori, in cui si vedeva che si mescolavano, non so, il giallo col verde, veniva fuori, perché dice ma questo richiama la teoria del gender. E anche lì io dico un attimo ragazzi, diamoci calmi, io credo che molte di queste cose si spieghino con il conformismo che è tipico di questa epoca. È vero che noi maschi ci siamo comportati male con le donne e ancora ce ne comportiamo male, nel senso che siamo una società che tendenzialmente scendiamo per cooptazione, le donne le teniamo, insomma, le statistiche lo dicono. Però una volta che abbiamo ammesso questo, dopodiché di altre cose si può parlare. È vero che gay, trans, lesbiche vengono osteggiate non ovunque, ma sappiamo che ci sono episodi di aggressione, eccetera, e tutto il resto. E secondo me hanno perfettamente diritto di chiedere, in una società come immagino io, di potersi non solo sposare, adottare dei figli, eccetera, come io o te hai il diritto di dire, secondo me non devono poter adottare dei figli. Ma deve essere un dibattito siamo in democrazia, tra persone normali,
io presento quella proposta di legge, raccolgo le firme e faccio quello che devo fare. E qua chiudo. La cosa è anche peggiore su un'altra cosa. Avete visto cos'è successo con il referendum cannabis e eutanasia? Non importa se eravate d'accordo, contrari, o cosa pensate della sentenza della Corte Costituzionale, che è da leggere perché è bella complicata, bella cosa. A me la cosa che ha colpito è questo: Giuliano Amato, che non è un liberale, ma che arriva dal Partito Socialista, altra tradizione. Io non credo a questa storia dei liberal socialisti che si ripete. Secondo me o si è liberali o si è socialisti. Poi sarò scemo, ma secondo me sono due tradizioni diverse. Giuliano Amato dice poi non bisogna farsi ingannare da questa cosa della democrazia elettronica, è quasi testuale la frase, perché sì, sembra una gran bella cosa, però insomma con questo modo del voto elettronico, delle firme elettroniche, finisce che la gente decide in base ai non solo in base ai propri giudizi, perché non ci riflette, ma anche in base ai propri pregiudizi. Tanto vale abolire il suffragio universale, perché non è che tutti gli elettori siano particolarmente informati o non decidano in base ai loro pregiudizi. Tu dici, l'ha detto Giuliano Amato. Bene, il nostro governo che aveva fatto una cosa che a me piaceva, con Colau, che aveva detto, visto che con la PEC tu certifichi la tua firma, puoi pagare le tasse, puoi mandare le robe in tribunale, con la PEC raccogli anche le firme. Poi discutiamo, magari 500.000 sono poche, cambiamo la Costituzione, però è una cosa perfettamente ovvia. Interviene dopo la dichiarazione di Amato, cioè questi hanno preso una caga così, perché al di là del referendum sui grandi temi la gente si esprime. Sull'articolo 15 del codice penale giustamente la gente non si esprime. Sul grande tema, sulla vita, la morte, anche perché no, la guerra. Perché un conto se la Costituzione dice non puoi discutere i trattati internazionali, ma non è che mandare le armi in Ucraina faccia parte di un trattato internazionale, perché noi saremmo obbligati ad assistere ogni paese nostro alleato della NATO, ma in Ucraina abbiamo deciso di difendere la democrazia, sono d'accordo e tutto il resto. Però se un domani per assurdo qualcuno dicesse facciamo un bel decreto, un bel referendum abrogativo sul decreto che stabilisce di mandare armi in Ucraina, credo che quello sarebbe un grande tema che secondo me il quorum lo fa. Allora hanno preso una paura disperata, Colau arriva in Parlamento e dice no, c'è stato il garante della privacy che ha detto, il garante della privacy in Italia è una delle più grosse truffe dell'attuale democrazia, perché la privacy di tutti deve essere garantita, ma su abitudini sessuali, uso di droghe, malattie, eccetera. Il garante del privacy misteriosamente ti dice no, tu non puoi sapere quali parlamentari, o meglio, in base alla legge sulla privacy, poi si vedrà, quali parlamentari, pur essendo parlamentari a 15.000 euro al mese, hanno chiesto anche il bonus da 600 euro riservato ai professionisti durante il Covid. Che magari è un'informazione che per un cittadino lo so, la prossima volta dico a te magari non ti voto perché non è che hai fatto una bella cosa. Ecco, la garante della privacy dice Colau è intervenuto e insomma sì, potremo raccogliere le firme, però l'autenticazione dovrà avvenire a mano e neanche verranno accoppiate ai certificati elettorali manualmente, quindi non le raccoglie le firme. Ecco, io credo che tutto questo faccia parte di qualcosa che sta avvenendo nella nostra società. Abbiamo da una parte il conformismo, dall'altra la paura dei cittadini. La paura dei cittadini che porta anche al desiderio di avere cittadini poco informati. Lo dicevo prima e chiudo davvero, i giornali che hanno lanciato la casta, il Corriere della Sera, i giornali che hanno lanciato le inchieste su Repubblica Espresso non lo fanno praticamente più. È come si fossero messi in testa oddio, abbiamo creato i populisti con tutto questo. E allora noi queste cose non gliele diciamo più. Oddio, perché dopo quelli vanno a votare Salvini o vanno a votare Grillo.
Ora io penso che la scomparsa, che lo sporco non è che lo puoi tenere sotto il tappeto, cioè puoi dire che tutte le cose vanno bene, poi se per caso quello là chiude il gas, non è che potrai continuare a dire agli italiani non preoccuparti che in Ucraina sta andando benissimo. Grazie. Alberto Mingardi, ci aiuti a capire anche un po' la radice di questo momento, di questo non poter più dire niente. Tu prima di salire sul palco mi dicevi, secondo me è vero che non si può più dire niente. In che senso e perché? Grazie anzitutto per questa bella serata. Il tema ovviamente è un po' inquietante, insomma, la domanda è del genere alla quale ci piacerebbe non avere occasione di provare a rispondere. Questa è una cosa che viene dagli Stati Uniti sotto tanti aspetti. Dagli Stati Uniti vengono tante eccellenti cose, insomma. Io tendo sempre a pensare che il 4 luglio sia un giorno più bello del 14 di luglio, tanto per intenderci. Però vengono anche delle cose un po' problematiche ogni tanto, e a noi piace tantissimo importare quelle problematiche. Cioè è proprio lì che noi fissiamo l'attenzione, andiamo a prenderle e ce le portiamo in casa. E quello che è successo negli Stati Uniti in questi anni è che è una cosa che nasce con motivazioni assolutamente sensate e comprensibili, cioè avere rapporti civili con persone che hanno preferenze sessuali diverse dalle nostre, che hanno un colore della pelle diverso dal nostro, riconoscere ovviamente in un paese come gli Stati Uniti che tante di quelle persone che hanno con il colore della pelle diverso, non proprio bianco, insomma non hanno i nonni che sono andati lì in vacanza e si sono fermati, ma una storia diversa alle spalle. Una cosa che nasce con motivazioni comprensibili e giuste si avvita e diventa una cosa completamente diversa, diventa una forma di censura per la quale bisogna soppesare le parole fino alle virgole e ai punti, e con un sacco di come dire, contraccolpi veramente paradossali. Per esempio, prometto che è l'unico aneddoto, spero divertente, ma fino a un certo potete ridere o piangere, insomma, a seconda degli orientamenti. Importante università americana, concorso per un posto da docente universitario di ruolo, concorso pensato per avere un dipartimento, una facoltà un po' diversa, e nello specifico con una persona della pelle del colore un po' più scuro, ok? Quindi un concorso dichiarato per quello. Cercavano un professore ovviamente qualificato, capace, eccetera, ma di colore. Viene bandito il concorso, le loro procedure sono diverse dalle nostre ovviamente, ma facciamo finta di essere in Italia. Viene bandito il concorso e emerge un candidato interno. Il candidato interno ha la pelle del colore mio, che non sono stato neanche un giorno a Caorle, quindi sono bianco come un cencio. Smarrimento, non si capisce bene cosa sia. A un certo punto interrogano gli esperti e gli esperti dicono: no, per forza, bisogna chiedere a lui. E questo signore dice: ma io mi sono sempre identificato con le minoranze afroamericane. E quindi il fatto che lui si identificasse con la minoranza afroamericana bastava, era sufficiente, non serviva una pigmentazione differente, bastava che lui dicesse che lui si sentiva in fondo parte di quella minoranza lì. Ora capite bene che, a dire il fatto che è uno schiaffo innanzi a chi invece fa parte per altre ragioni di quella minoranza, siamo al paradosso, cioè siamo al fatto che una politica che viene pensata per aiutare un certo tipo di persone ne aiuta delle altre, basta che dichiarino di essere il primo tipo di persone. Questo è successo negli Stati Uniti ed è un problema gigantesco, perché ovviamente divide le famiglie. È una delle cose che hanno creato il fenomeno Trump. Io penso sempre, sbaglio, però io penso sempre che Donald Trump qualche voto, non tanti, però qualche voto l'abbia preso quando gli è stata posta quella che era una delle domande centrali della campagna elettorale di quell'anno. Cioè, signor Trump, in che toilette devono andare delle persone transessuali? E Trump rispose, devo dire,
non sarà bello a dirsi, ma come avrei risposto io? Cioè nella toilette che desiderano. Non è un grosso problema, rispettiamo le persone che hanno fatto un percorso tra l'altro così difficile, tremendo, complicatissimo, e usiamo un po' di umanità, usiamo un po' di empatia. No, tutto deve essere normato, legiferato, dobbiamo avere delle procedure scelte per l'università che ci dicono come dobbiamo rivolgersi agli allievi, dobbiamo decidere quali sono i pronomi con i quali dobbiamo essere chiamati, eccetera, eccetera. Quindi questo viene di lì, viene da ambienti universitari, è stata un po', per così dire, la dico male, perdonerete la semplificazione, la rivolta della sinistra più estrema agli anni di Clinton, il modo in cui un certo pezzo di sinistra americana ha cercato di riprendersi la scena all'interno del recinto protetto dei gender studies, anziché combattere su altre questioni all'interno del dibattito politico, è diventata una cosa pervasiva e importantissima. Il problema è che noi non possiamo pensare che questa cosa qui non piaccia. Questa cosa piace a un sacco di persone. E piace a un sacco di persone esattamente come c'è un conformismo, un politicamente corretto, una censura di segno opposto. Perché questo? Le ragioni sono tante, ma una delle ragioni principali secondo me è che siamo tutti sempre più chiusi all'interno della nostra tribù, e le nostre tribù sono più piccole, sono abituate a numeri ridicoli, insomma, rispetto ai numeri della grande stampa del secolo scorso, per esempio. Pensate a una cosa banalissima: la differenza che c'è per fare un prodotto di successo tra il grande cinema americano degli anni 50, dove devi riempire le sale tutte le sere e quindi devi fare qualcosa che piaccia alla maggioranza delle persone, e fare una serie TV di successo che oggi su questi strumenti Netflix, Prime eccetera, l'offerta è tale che tu puoi fare un prodotto straordinario mettendoti in una nicchia e conquistando quel pubblico lì. Ragioniamo tutti per la nostra tribù, per la nostra nicchia, e coloro tra di noi che sono capi o capetti tribù, che cosa fanno? Preservano il branco. E per preservare il branco io cosa devo fare? Devo evitare che si ascolti una voce diversa, perché se ascolto una voce diversa, se espongo la mia tribù al conflitto, sai mai che questi li perdo per strada. O peggio ancora, sai mai che questi che crescono, tutti cresciamo, diciamo la verità, all'interno di comunità sempre più sigillate, nelle quali siamo abituati a sentire solo chi la pensa come noi, nel momento in cui scopriamo che c'è qualcun altro che la pensa diversamente da noi, rimaniamo scioccati. Io mi rendo conto che sto dicendo delle cose che sono pericolosamente sul confine del buonismo, ma il buonismo di 20 anni fa. Se a noi 20 anni fa ci avessero detto: guardate che discuterete di libertà di parola nell'Italia del 2022, io avrei riso in faccia alla persona che mi avesse detto quella cosa. Ma no, discuteremo di politiche di bilancio, discuteremo di alcuni diritti civili, discuteremo di quelle robe lì, ma non di libertà di parola. E invece siamo qui a discutere di libertà di parola. E questo è un dramma, ma è un dramma dal quale non si esce se continuiamo tutti a pensare alla nostra tribù e a come difenderla e a come schermare i nostri cuccioli da questa roba terribile che è il conflitto. Io mi ricordo, ma insomma sono passati un po' di anni, però mi ricordo che di solito nel conflitto si cresce, che di solito i professori che la pensano diversamente da noi sono quelli da cui impariamo qualcosa. Mi ricordo che di solito uno a 15-16 anni, insomma, non ha proprio un'ottima opinione delle cose che gli dicono i suoi genitori, ecco. Il conflitto è qualcosa di profondamente formativo e noi stiamo cercando, ciascuno nella sua tribù, di escluderlo, per cui gli altri sono venduti, per cui facciamo le liste delle cose che si possono leggere e le liste delle cose che non si possono leggere, per cui, e concludo su questo, abbiamo anche smesso di ridere, non solo di parlare.
Ora, ieri è venuto a mancare Eugenio Scalfari. Oggi i giornali sono pieni di articoli oggettivamente bellissimi, le firme migliori del giornalismo italiano si sono ricordate di saper scrivere in occasione della scomparsa di Eugenio Scalfari e ci hanno dato dei pezzi stupendi. Ce n'è solo uno che ho trovato critico, che era quello di Perno, tutti gli altri si sono prodotti in un grande elogio di un genio del giornalismo, ovviamente, che è mancato, e con parole alate, stupende, tranne una parola che però ricorreva in quasi tutti i ritratti che sono stati fatti di Scalfari, e questa parola è cazzeggio. Tutti hanno scritto che a Scalfari piaceva cazzeggiare, che era una delle caratteristiche del suo modo di interagire con i collaboratori, di raccontare l'Italia, eccetera. Il dibattito pubblico, la discussione delle idee, è una conversazione, ma non è una conversazione nel senso di un salotto del Settecento, è una conversazione nel senso del bar, e al bar si dicono le cose serie, si dicono cose meno serie, ci si contraddice, ci si dà ragione, ci si prende a male parole, a un certo punto ci si ferma perché ci si accorge che alla fine anche l'altro è un essere umano, anche se mi ha detto che ne so, che gli piace la rappresentante di lista o che gli piace Fedez, ti fermi a quel momento lì. E nelle conversazioni c'è anche il cazzeggio, e nel cazzeggio si impara, e il prendersi in giro ogni tanto è il modo più efficace per mostrare gli uni agli altri quelli che ci sembrano essere i rispettivi errori e i rispettivi punti deboli. Noi non facciamo più neanche questo, perché cazzeggiare su certi temi, utilizzare il registro dello sberleffo o dell'ironia rispetto a certe categorie di persone significa, per esempio, essere additato al pubblico ludibrio come sessista, una cosa molto... Ora, per carità, dei sessisti esisteranno, ma non tutti quelli che vengono additati al pubblico ludibrio sono sessisti. E poi, quando qualcuno dice veramente delle cose oltraggiose, noi abbiamo sempre uno straordinario potere, che è non starlo a sentire, cambiare canale, comprare un altro giornale. Noi stiamo perdendo il gusto di questa conversazione, finiamo a parlare sempre più tra di noi e abbiamo talmente paura di esporre i nostri cuccioli a idee e principi e punti di vista differenti che abbiamo anche smesso di ridere di noi stessi e delle cose che diciamo. Per cui forse non è che non si può dire niente, ma la situazione non è delle migliori. Guarda, intervengo per una cosa che mi ha detto Paolo Rossi sul numero di Millennium che era intitolato Il politicamente corretto ci ha rotto i cabasisi, e lui, Paolo, in questa intervista dice: sai, io se racconto una barzelletta sugli alpini gay si incazzano gli alpini e si incazzano i gay. Mingardi ha lanciato perfettamente, ha fatto un assist, un assist perfetto. Non so se quanto fosse voluto. Perfetto, no? però è vero. Allora, uno che sa far ridere e sa ridere è Palmaroli con le sue frasi di Osho. Noi, aneddoto personale della redazione di Tempi, durante le giornate siamo lì, lavoriamo, facciamo le cose, succede un fatto, Draghi annuncia le dimissioni eccetera, uno non ha ancora fatto in tempo a farsi un'idea della cosa, esce la vignetta di Osho sui social e noi ce la giriamo subito nella chat interna e diciamo sempre: oh, comunque Osho ha beccato il punto. Cerco di focalizzare sempre qual è l'argomento che poi ti dà lo spunto per fare la battuta. No, ma io prima di rispondere a una domanda, a questa domanda, mi sono posto il problema in realtà quando ho cominciato a fare questa cosa, chi può dire? Nel senso che io ho cominciato, come qualcuno saprà, con un personaggio, diciamo, che era neutro, che era il santorendiano, quindi non c'era politica, no? Già c'era, insomma, dei temi sul politicamente corretto, appunto, non si potevano toccare, però non c'era politica, che è una cosa ovviamente molto divisiva, no? Quindi anche nella satira. Quando facevo ancora le vignette con Osho, mi fu fatta un'intervista da Repubblica che mi chiese, parlammo di tante cose, però poi mi fu fatta questa domanda che era anche inutile perché non facevo neanche satira politica, chi votassi io?
domanda abbastanza inutile alla quale io risposi in modo molto candido, perché non pensavo che potesse essere ovviamente usata contro di me. Invece dissi che io da giovane votavo il Movimento Sociale, e quindi da lì il titolo ovviamente è diventato dell'intervista: parla il padre di Osho, votavo il Movimento Sociale, cosa che ovviamente che è stata ripresa più volte così. Quando ho cominciato a fare satira politica, ecco perché dicevo chi può dire, ovviamente vieni un po', se tu soprattutto fai qualche cosa che è riconosciuta comunque per fortuna di qualità, però dici la cosa è, anche se sei di destra fai ridere, che è una cosa agghiacciante, no? Perché c'è stata un po' questa abitudine a pensare che le cose buone venissero solo da sinistra, probabilmente perché forse da quella parte c'è forse tanta più cultura, probabilmente per una serie di motivi che magari conosciamo, anche perché magari qualcuno che è di destra magari dice di essere di sinistra perché sa che in certi ambienti non vai avanti se non ti professi, ma so io che faccio questo casino. E quindi io in questo senso mi sento anche abbastanza fortunato, perché non so io stavolta no, secondo me se no c'è qualcosa di Poi conta. Grazie. Mo se continua so io. Ho rotto un po' gli steccati da questo punto di vista, perché poi ovviamente se fai cose comunque che piacciono e comunque anche abbastanza garbate, la gente si dimentica un po' la tua provenienza di area, però è comunque un marchio di fabbrica che ti porti appresso e che comunque pensi magari tante strade ti vengono precluse e io non mi posso lamentare, però penso che insomma devi dimostrare forse tanto di più rispetto a quanto altri dimostrano. E questo vabbè, una piccola parentesi personale, diciamo, andando sull'argomento non si può più dire niente. Da me che faccio satira e che comunque ho cominciato sui social, evidentemente ho visto un cambiamento incredibile negli ultimi anni da questo punto di vista, perché addirittura vedo Facebook in particolare che va a chiudere, a eliminare dei post, che ne so, magari del 2015, no? Che era un periodo in cui gli algoritmi, che sono appunto i cecchini, come dicevate prima, che monitorano la situazione e colpiscono se c'è qualche parola che va nella direzione del politicamente scorretto, adesso veramente ti muovi, diciamo, in una cristalleria, perché un po' perché appunto ci sono proprio appunto questi algoritmi che vanno a tracciare delle parole, quindi tu non puoi neanche, che ne so, vuoi fare un post, non una vignetta, adesso parlo in generale, vuoi fare un post in cui parli del fascismo, parli di Mussolini, no? Cioè l'algoritmo va a tracciare la parola Mussolini, ma magari anche se ne parli in termini negativi, non è che c'è un elemento, e ti va a bannare quel post. Dal punto di vista della satira ovviamente la questione è un po' diversa, però al di là degli algoritmi si sono create oramai, con questo politicamente corretto che per fortuna non attecchisce ovunque, c'è anche molta critica anche da sinistra su questo, però si sono create delle sensibilità, io le chiamo artificiali, che poi sembra quasi che tu appena pubblichi qualcosa gli arriva a questi l'alert, no? Che tu hai pubblicato qualcosa che non è che non segue il dogma del politicamente corretto, e quindi ti vanno a segnalare i contenuti, ma magari un giorno prima quella persona gli è cascato uno davanti e l'ha scavalcato, capito? È quello, però si crea un po' questa tendenza a dire no, questo non si può più dire, se tu fai una battuta su Macron e sulla moglie, no? Evidente. E ho fatto molto spesso il tema ironico su quelle è il fatto che io la faccio anche su Berlusconi e la compagna più piccola, cioè, capito? Però se lo fai su Macron e sulla moglie più grande, allora a quel punto stai toccando un tema e non si può toccare. No, appunto, sì, infatti. Ma esatto, infatti, guarda, è giusto. Ecco, vediamo qualche aspetta, vignetta. vado un attimo proprio a quella, tutti assist sembrano, Le mettiamo sullo schermo? Così.
Ecco, per esempio, no? Ecco, proprio perché sembra ce la siamo preparata prima. Poi quando c'è stata l'acqua alta a Venezia, appunto Berlusconi e Brunetta con gli stivali e si girano queste foto indubbiamente molto divertenti con Berlusconi e Brunetta che con l'acqua insomma abbastanza alta, e Berlusconi dice a Brunetta: non te bagna la pancia che è appena finito di mangiare. Questo è ovvio che il tema comico è il fatto che a Brunetta, insomma, vista l'altezza, e poi dopo un po' può anche stancare un tema comico come quello sui 5 Stelle, sulla geografia, cioè dopo un po' stancano, però se poi riesce a trovare sempre una battuta particolarmente ficcante e non banalotta, riesce a proposito di 5 Stelle, no? Cioè, questa appunto diciamo che nessuno si risente se fa una battuta sui 5 Stelle anche cattiva, però qua era la conferenza sulla Libia a Berlino con Conte Premier e Di Maio Ministro degli Esteri. Adesso la narrazione parla appunto di un Di Maio non particolarmente ferrato in geografia, infatti dice di Marvole confini della Libia prima che comincia il coso. Parliamo sempre di Di Maio qua, quando lui raccontò poi in seguito alla conferenza, proprio quella conferenza a Berlino, che la Merkel in quell'occasione gli fece tanti complimenti per la sua attività politica, e io trovo questa foto bellissima della Merkel con Di Maio e con il segretario dell'ONU, se non sbaglio, e lei gli fa presente e dice: questo è cosa, come si chiama? Dai, quello che abolì la povertà, Gesù. Che in realtà no, così, ecco, per esempio ci sono delle parole a volte che non si possono usare, no? Perché c'è qualcuno che te le può segnalare e ti vengono bannate, come qua, con una foto successiva appunto a quell'occasione con lei è fatto su fuori dai coglioni. Ecco, una cosa che ho notato effettivamente è che quando durante la pandemia, poi soprattutto quando sono arrivati i vaccini, anche con la guerra, no, l'Italia praticamente si è spaccata in due. Penso il momento di unità nazionale maggiore è stato quello del primo lockdown, quando stavamo tutti nella stessa situazione, non c'erano i vaccini, stavamo tutti dentro casa, poi potevi credere sì, è stato creato il laboratorio, quello che ti pare, però comunque dovevi stare a casa e c'era un po' di timore effettivamente, lì non c'era. Poi quando sono arrivati i vaccini è stata un dramma, e io per carità, io sono vaccinato, sono pro-Ucraina, Vedi che devi premettere? Ormai Bravo, qualunque discorso esatto. è premesso che Putin è un invasore. Stavo dicendo proprio questo, oramai, cioè tu quando devi dire una cosa diversa rispetto anche ai tuoi convincimenti, devi sempre dire: premetto che io sono a favore dell'Ucraina, perché se no, se tu dici una cosa che hai un dubbio, anche se comunque i dubbi poi sono legittimi, voglio dire, insomma, ho fatto il vaccino, però mi sono posto io dei dubbi, no? Anche sulla guerra mi pongo dei dubbi sicuramente, però a quel punto diventi un nemico e vieni subito, oppure se dici qualcosa, mi ricordo facevi battute anche contro il PD, automaticamente, vabbè, per me magari era così, sei di destra, però per me ci piavano, però comunque Eravamo del grillino molto tempo fa. Sì, molto tempo fa. perché io all'inizio ero anche affascinato dal fenomeno grillino, però appunto in quel momento, Ma soprattutto perché parlavi male del PD. sì, esatto, se parlavi male del PD automaticamente eri PD. E quindi c'è stato questo momento appunto in cui vabbè, insomma, durante la pandemia, ecco, mi sono molto divertito adesso perché vedo questo qua, quindi c'è una battuta in canna, perché c'era il momento in cui sono stati massacrati del governo Conte i vari ministri, Conte stesso, e capisco insomma che quello è stato, ecco, con lucidità e obiettività possiamo dire che è stato un momento difficilissimo, che non sapevi come affrontare questa situazione, no? Quindi sì, era facile, insomma, poi le cazzate sono state fatte, banchi a rotelle, tutto quello che ti pare, però insomma erano nel pallone anche loro, tant'è vero che in questa breve sequenza che vi faccio vedere, insomma, in cui si parla c'erano gli articoli di giornali che parlavano appunto delle varie misure che si stavano prendendo. A un certo punto te potevi fare soltanto la spesa o te potevi fare una corsetta, a un certo punto sembrava che pure la corsa non la potessi più fare, potevi fare solo la spesa. Quindi ho detto, come l'italiano medio, no? come sfugge a questa cosa, e te fermano, che gli dici? No, e gli dici: stava a rincorrere uno e mi ha fregato la spesa. No, che poteva essere
una scusa molto, molto buona, che te stavi tutto vestito con la tuta. Ecco, pure qua ritorna sempre in ballo per lo stesso personaggio di prima, perché qua sia passeggiata genitore e figlio, una nuova circolare del Viminale, dici come la giriamo sto divieto, se te sei brunetta, dice secondo me c'è scama. E qua è ovvio che tu prendi lui in una situazione che ti può servire. Questa pure fu stupenda, restrizioni coronavirus, mini passeggiate con figli sì, niente corsa, rallenta un po' che c'è Sauto Velox, dice il padre al figlio. A proposito di politicamente corretti, a quello che si può pubblicare o non pubblicare, io a volte ho veramente il terrore che pubblicando delle foto su Facebook mi vengano bannate, siccome io mi è stata chiusa la pagina in passato, insomma poi fa il cumulo, no? Come quando fai i reati e poi alla fine in qualche modo li devi scontare, e quindi ogni tanto ho paura, però poi ci stanno certe cose che io proprio non ce la faccio, lo dico vabbè, tipo l'arrembaggio, no? Per esempio qua, quando il governo chiarì che fra i congiunti che erano quelli che tra cui ci si poteva incontrare rientravano anche fidanzati, che fu un sospiro di sollievo, perché potevi avere la possibilità di vedere una persona e non era per forza la tua moglie, ma poteva essere un fidanzato, però c'era qualcuno che si poneva un ulteriore problema: vabbè, io il fidanzato non ce l'ho, c'ho magari una persona che vedo ogni tanto, un incontro occasionale, no? Perché non posso soddisfare questo desiderio? E allora anche qui pensavo che si può inventare in italiano se ti fermano in questa situazione? Io questo va a Bignotto e dice se ci fermano gli stavano a scegliere il bomboniere, sicuramente, e invece per fortuna è andata liscia. Poi c'è il tema appunto dei gay, insomma delle coppie gay, no? Però ecco, secondo me, io dico per esempio Charlie Hebdo a me non mi fa ridere, no? Cioè non giudico tanto lì l'aspetto sacrilego, insomma a me non fa ridere. Io penso che quando tu fai qualcosa di veramente forte almeno deve essere veramente divertente, no? Cioè che dici no, è una cosa irrinunciabile, per cui va bene anche se mi bannano, mi arrestano, va bene, deve essere irrinunciabile, e ti puoi anche puoi essere disposto a prendere una marea di critiche, no, però diciamo, però fa ridere, è innegabile che fa ridere. Per esempio qua, no, questo è il Papa apre le coppie gay. Chi è? I gay. No, ma poi lo sai quello che succede, no? Che per esempio io ho visto che nella guerra sta succedendo anche con l'Ucraina. Allora all'inizio, quando sono tornati i talebani in Afghanistan, i primi giorni tu non potevi fare nessun tipo di battuta e venivi massacrato. Sta succedendo anche con l'Ucraina. Adesso dopo un po' la gente non gliene frega più niente, l'Afghanistan, poi chi ne parla più? Io mi ricordo che fece una vignetta sull'Afghanistan, era il periodo che si parlava molto di catcalling in Italia, e prese una vignetta di talebani che si rivolgevano alle donne talebane, fingendo, io dal mio punto di vista e stesso, andando via verso l'Italia, e i talebani gli dicevano guardate che in Italia sta il catcalling, cioè, capito? E lì, capito, ma hanno massacrato, un po' perché hai toccato il tema Afghanistan che in quel momento era molto sentito, un po' perché gli sei andata a toccare sto catcalling che per carità non si può più neanche ironizzare su quello. Voglio andare un po' avanti, aspetta, ecco, per esempio andiamo un attimo, aspetta, non mi torna più indietro. Che è successo? Ok, ecco, proprio qua quando Trump viene bannato da Facebook e Twitter, vabbè, i motivi là sicuramente erano condivisibili, no? E lui dice ma ancora due se vede più, e poi c'hai il problema che, che chi ce lavora sui social e vieni bannato è un problema. Lui era uno che pubblicava insomma un giorno sì un giorno pure, e infatti gli dice al figlio mi fai scrivere una cosa col profilo tuo. Vi faccio vedere soltanto questo video perché Trump è uno che effettivamente se ne è un po' sbattuto di tutto, no? Politicamente corretto, insomma è stato abbastanza. Qua si vede proprio un video in cui un po' è paradigmatico della figura di Trump. Non so se ve lo ricordate, lui a un certo punto prende, scansa il presidente, mi sembra del Montenegro, lo mette dietro di sé, suscitando, fa già ridere, e vabbè, insomma io faccio le cose, le faccio di solito con le foto, no? Qua c'è pure la Moviola, le faccio le foto, invece era talmente bello, ho voluto farlo pure con questo, con lui che arriva da dietro e fa scansi de moro, e lei dice vabbè che fa schifo te dava, te fate i cazzi tuoi. No, per far capire, poi a volte il romanesco utilizza uno slang
che non puoi fare a meno di usare delle cose che tu sai benissimo che potrebbero essere comunque avere la censura. Col romanesco passano un po' di cose sì, passano. però scusa, guarda qua, no? Per esempio qua c'è questo evento che è successo, c'è a un certo punto sul profilo di questa principessa c'è il like di Papa Francesco, dell'account, è una vicenda vera, no? E il Vaticano indaga e chiede spiegazione ai social, quindi mi sono immaginato un dialogo tra, ovviamente per fortuna io trovo le foto in cui ci stanno il Papa e Zuckerberg, col Papa gli dice ma c'è sta un modo per nascondere like? E Zuckerberg, e questa che segue è molto scorretta come battuta, Zuckerberg che magari pensa che il Papa non esercita ma magari comunque non disdegna, no? Dice ti piace la fregna? Ecco, ora fregna è un termine che riempie a riempitivo, non si può, cioè nel senso io mi pare che la dovessi dare al giornale questa e dice se puoi mettere patata non capito, non... vabbè comunque. E questo è quanto. Ma ecco, ma a te capita di autocensurarti quindi? A me capita di No, perché sulla satira si dice sempre la satira contro i potenti, non deve avere nessun limite, eccetera. Allora, io la mia unica, forse ne avevamo anche parlato di questa cosa, il mio unico limite è la morte o la malattia, cioè per me quello è l'unico limite. Se io devo incontrare altri limiti è soltanto perché so che se uso un determinato tipo di parola, no, poi mi viene sicuramente bannata e quindi evito, perché comunque cioè, se vuoi andare avanti sarebbe un suicidio, no? Perché tu dici tanto è sicuro che con questa mi fanno secco e quindi ti eviti, però cioè, i limiti sono quelli morali, ma non penso, a me dispiace pensare che la mia generazione ha potuto guardare tanti film, assistere a tanta comicità che adesso non sarebbe più riproponibile, cioè i vari Vacanze di Natale avevano una terminologia che adesso non potrebbe mai più, ma pure i film di Verdone, quindi andiamo da destra a sinistra, ma lo stesso Verdone recentemente si è espresso contro il politicamente corretto, quindi chi fa umorismo, chi fa comicità non può che detestare il politicamente corretto e quindi la tendenza un po' a voler dare delle linee guida anche di espressione che se le metti in un campo creativo come quello della comicità diventa veramente la morte per la comicità, proprio perché ecco, espressioni come quella utilizzata poc'anzi detta in un altro modo non avrebbe la stessa efficacia comica. Ecco, due domande telegrafiche, poi siccome finiamo con un'ultima sfilata di vignette. Abbiamo parlato dei social. Sono i social il luogo attraverso cui oggi passa questa omologazione ideologica? Guarda, i social sono un posto strano, poi c'è social e social. Per esempio i giornali si occupano solo di Twitter senza rendersi conto che in Italia Twitter non conta niente. Su Twitter ci sono solo i giornalisti che parlano tra Giornalisti, loro. politici, professori universitari e qualcuno che guarda la televisione. E poi ci sono miliardi di bot, e su quello aveva ragione, hanno avuto ragione a non volersi comprare Twitter anche per quello, che vengono generalmente manovrati dai politici. Perché per esempio se voi seguite Twitter avete la netta impressione che Italia Viva in questo paese abbia il 35%, che francamente gli auguro tutti bene, ma non credo che farà il 35%. È una cosa per noi, e quindi noi quando ci riflettiamo, anche quando i giornali parlano di hate speech, parlano di Twitter perché è l'unica cosa che guardano, senza sapere che negli Stati Uniti Twitter è un social vero, nel senso, mentre in Italia i social veri rimane per i più anziani Facebook e per i più giovani TikTok e Instagram. Certo, quello che fanno è vergognoso, perché anch'io penso che non tutto possa essere pubblicato, a parte la satira, ma non può essere il proprietario dei social a decidere cosa può essere pubblicato o no, deve essere un ente terzo. Allora, è tanta roba, possiamo anche immaginare che ci sia qualcosa di automatico, perché controllare miliardi di persone va bene, però tu, proprietario dei social, visto che fai un sacco di soldi, adesso finanzi in Italia, in Francia,
un ente terzo, facciamo sedere Alberto, un altro, insomma, li scegli signori che non hanno niente a che fare con di te, presso i quali si può fare immediatamente appello e nel giro di 24 ore ti dicono no guarda, di Mussolini puoi scrivere. E invece la cosa surreale è che sono loro che decidono e perché dicono perché sono nostri e io ti do un servizio. No, perché tu stai svolgendo ormai un servizio pubblico, ti sei trovato a svolgere un servizio pubblico perché permetti alle minoranze di esprimersi eccetera e ci guadagni pure su questo servizio pubblico, quindi va benissimo che qualcuno controlli ma non puoi essere tu, secondo me. Ad Alberto Mingardi secondo me non piace questa idea dell'ente terzo che controlla, vero? Diciamo questo, internet è stato sicuramente, se lo guardiamo in tutta la sua storia, uno straordinario veicolo per fare emergere cose che altrimenti non avrebbero potuto essere dette, cioè ha avuto un effetto veramente insomma da scoperta della stampa, ecco. Un mondo di persone che aveva qualche cosa da dire è riuscito a dirlo per la prima volta grazie al web, con pochi soldi, facendosi un blog, magari diventando un punto di riferimento. Il problema dei social secondo me possiamo vederlo da due lati. Primo, a un certo punto, noi non ce lo ricordiamo neanche più, ma c'è stato un Facebook senza like e c'è stato un Twitter senza retweet. E quando una delle cose che ha detto Elon Musk in queste settimane è stato: guardate, avete un pulsantino che se lo schiacciate voi vedete in ordine cronologico i tweet che vi arrivano, anziché vedere sempre, come va in automatico, i tweet di persone che avete detto che vi piacciono in passato. Questa cosa qui non sembra, ma cambia la prospettiva, perché un conto è vedere cronologicamente le cose che dicono delle persone che io ho scelto di seguire, e un conto è invece continuare a rivedere quello che, siccome sono d'accordo con lui, esatto, sì, continua a schiacciarla e continua a vedere quella roba. E lo stesso Facebook sul like. Quindi questo è il primo pezzo, è una cosa banale, ma in un articolo bellissimo uscito qualche mese fa questo psicologo cognitivo americano Jonathan Haidt ha detto: se vogliamo provare a risolvere il problema, proviamo a togliere i like e i retweet e vediamo cosa succede, se le persone hanno per questo effetto una dieta diversa. C'è un altro punto, cioè che la difesa classica di social e YouTube è stata: noi non siamo editori, no, arriva Mingardi, arriva Vietti, arriva Palmaroli, ognuno mette le sue cose, è editore di se stesso. E poi arriva il ban a Trump. E quando arriva il ban a Trump, che è stata ovviamente una straordinaria captatio benevolenze sostanzialmente, no? È stato un sedersi con la nuova amministrazione democratica e dirgli: voi avete parlato di regolarci per tanti anni, ma vedete come siamo bravi, siamo noi che vi facciamo il lavoro di indirizzare l'opinione pubblica nella direzione che a voi piace. Quando è successo quello, insomma, la motivazione nobile che noi siamo una piazza nella quale siamo Hyde Park, ognuno arriva, prende il suo microfono e parla, è diventata molto più difficile da sostenere, e quindi anche negli Stati Uniti il dibattito si è incantato su questo. Dopodiché purtroppo scusate, non è che sui social ci stiano delle persone che sono fatte in modo diverso da voi che state qui in questa piazza. I social sono un grande momento tribale in cui si vede come sono fatti gli esseri umani, ed è un bisogno naturale degli esseri umani quello di stare in mezzo alle persone che la pensano come loro, che sono fatte alla stessa maniera, con cui ci diamo ragione a vicenda, non c'è mica niente di sorprendente. La stessa cosa fa uno che compra Repubblica o uno che compra il Giornale, non è diverso. La differenza però storica in un prodotto come il quotidiano è che se anche io compro Repubblica, se anche io compro il Giornale e il Foglio, a un certo punto nello sfoglio trovo qualcosa che non so, mi imbatto in un tema che non conosco, inciampo su una cosa alla quale non ho messo il like prima, e quindi in qualche modo il problema tecnico secondo me non è tanto chi controlla, anche perché, diciamolo, i politici hanno sempre mentito prima delle fake news,
i giornali hanno sempre preso partito prima delle fake news, ci siamo inventati questa cosa che il populismo non l'hanno fatto le fake news. Se c'è un distacco tra le elite e la maggioranza delle persone, che su tante cose possono avere torto rispetto alle elite, su qualcuna possono avere ragione, è un'elite degna di questo nome e si chiede perché. Non è che prende la scocciatoia e dice sono le fake news, si sono inventati le notizie finte, la gente ha preso una via sbagliata. Ci si interroga su questo, si cerca di formare l'opinione pubblica, ma ponendosi dei problemi, no? Allora, noi siamo fatti in questo modo. La cosa che dobbiamo cercare di fare con le strutture istituzionali di questa conversazione è fare la cosa più difficile possibile per un essere umano, cioè metterci in condizione di provare a riconoscere e magari correggere i nostri errori. Non è facile, non piace a nessuno, perché tutti noi pensiamo di non sbagliare, ma gli accrocchi istituzionali servono a quello. Si può cominciare a chiamare le cose con il loro nome, che secondo me è un esercizio difficile ma necessario. Io infatti vi ringrazio adesso prima della carrellata finale di vignette che stiamo aspettando. Quanto tempo abbiamo? Non so quanto puoi andare avanti. No, che ne so. Vabbè, dai, faccio un po'. No, vi ringrazio perché secondo me avete messo le basi per tutto quello che saranno questi 3 giorni che ci aspettano, cioè non bisogna avere paura delle idee degli altri e per uscire dalla tribù in cui siamo rinchiusi, avendo solo il problema di preservare il branco, bisogna chiamare le cose con il loro nome e cercheremo di capirlo in questi giorni con gli incontri che ci aspettano. Domani intervistando una politica che secondo noi chiama le cose con il suo nome, che è la Presidente della Regione di Madrid, Isabel Díaz Ayuso, e poi domani sera ricordando Luigi Amicone con la presentazione del libro che abbiamo appena pubblicato e che poi si può comprare lì insieme ad altri libri dei nostri ospiti di questi giorni e insieme a Tempi. E poi incontrando 2 giornalisti che secondo noi chiamano le cose con il loro nome, che premieremo domenica mattina. Anche la satira è un modo di chiamare le cose con il loro nome, anche se non sembra, perché poi per come fai le vignette tu gli fai dire altro rispetto a quello che dicono veramente. Sì, io reinterpreto i pensieri, cerco di fare una sintesi del fatto, per esempio del fatto storico. Per esempio qui, vi ricordate la prima Pasqua la Pasqua con Draghi, che appena si insediò sembrò, appunto, tutti si aspettavano del Tana libera tutti, invece non fu così, perché tant'è vero che Pasqua e Pasquetta a casa, niente pranzi al ristorante. Io ho pensato, c'è uno che viene una volta soltanto, scende sulla terra a Pasqua, e trova un po' una desolazione, infatti ammazza il mortorio, anche questo ovviamente va un po' oltre quello che è il politicamente corretto. A proposito di politicamente sempre corretto e di sessismo, questa sicuramente è una vicenda molto molto brutta, che però cerchi di raccontare magari in una forma divertente. Le sedie per gli uomini e la donna sul divano, Ursula von der Leyen snobbata da Ankara, Erdogan in quel momento sembrava un mostro, anche Draghi lo definì un dittatore in quella fase, per poi adesso aprirsi nuovamente. Buttò la von der Leyen sul divano e lei, porella, anche molto carina, diceva: posso accennare la TV, mi dà fastidio, anche molto discreta. Ecco, allora, prima ho detto, adesso perché sembra che in questo modo mi contraddica, non si scherza sulla morte. Ora, c'è Principe Filippo, diciamo che non era un giovincello, no? Quindi la morte in questo caso si può un po' più accettare, si può anche un po', ma non scherzare proprio sulla morte, ma sulle questioni, anche sulla guerra non si scherza sulla guerra, si scherza sulle questioni collaterali che possono essere il gas, le sanzioni, no? Anche qui, no, con Kate Middleton che cerca di consolare la regina, gli dice: giusto che te li faccia una vita, perché ancora ecco, il Covid per esempio, no? Ci sono stati morti ovviamente, però arriva il vaccino, come fai a non fare ironia sul vaccino quando soprattutto non si sapeva se si poteva scegliere?
non si poteva scegliere all'inizio, poi si è potuto scegliere, qualche ministro forse se l'era scelto, tipo secondo me Silerico, Speranza gli dice ammazza il bel capello che ha fatto il Johnson & Johnson, perché il Johnson & Johnson era vaccino e balsamo insieme, no? Ecco, anche qui sull'età della regina secondo me si può scherzare, la regina Elisabetta compie 95 anni, insomma beata lei, primo compleanno da vedova, con sempre Kate che gli dice lo sai che sei nato lo stesso giorno di Roma? E che non lo so, a calcolo a Roma lo stato il mio primo fidanzatino, quindi non è stata nata solo il 21 aprile ma proprio il 21 aprile del 753 anche lei. Ecco, questa è una cosa, per esempio, ecco, questa mi vengono fuori perché poi c'è sempre un richiamo al politicamente corretto. La variante indiana è stata poi chiamata variante delta, è stata chiamata dopo, cioè variante indiana non si poteva più chiamare. Adesso a parte che è ricomparsa, non si sa perché, sì, perché era un termine appunto che non era tra quelli che si potevano usare e tutti si chiedevano come si riconosce questa variante indiana. Anche in questo caso c'è qualcuno che è stato capace di attaccarmi per questa vignetta, ditemi voi se è attaccabile, che come si riconosce. Al CTS ho chiesto ma come si capisce se è variante indiana? Dice via un puntino rosso sulla fronte, che siccome questo è proprio razzista. beh sì, perché se tu fai parlare il cinese con la L non va bene, capito? Recentemente ho ripubblicato una cosa che avevo già fatto un po' di tempo fa, visto il problema della monnezza a Roma, con la zingara che guarda dentro al bidone e dice vaffanculo, che sta la stessa roba del mese fa, che adesso, e quella fui massacrato la prima volta che la pubblicai, ma chi è che può dire che non ci stanno questi che si mettono a rovistare dentro? Cioè, voglio dire, non è che c'è niente di male a ribadirlo. Vabbè, qua è Sileri che fa questa dichiarazione, portiamo il vaccino Covid sotto casa, no? A te aspettavi proprio che ti affacciavi, arrivava l'ambulanza, donna è arrivato il vaccino. Poi l'ISIS che minaccia Di Maio, a volte a me mi hanno bannato le vignette perché pubblicare foto dei terroristi dell'ISIS era pericoloso e quindi evidentemente te le bannavano. Qua questa mi hanno lasciata, l'ISIS minaccia Di Maio e l'Italia, entreremo a Roma, ogni volta questi dicono entreremo a Roma, come se fosse facile poi entrare a Roma, questi vengono da giù e dice famo l'autostrada o volevo rischiare la Pontina, perché però se metti proprio l'uomo barbuto, no, in primo piano non gli piace. Andiamo un po' avanti, aspetta, ecco qua, andiamo alla vicenda Cirinnà. Questo appunto è una di quelle cose che quando tu ironizzi troppo su questa cosa alla fine dice perché te sei di destra, e quindi vabbè, insomma succede questa cosa, vengono trovati questi 24.000 euro nella cuccia del cane, insomma, non si sapeva ancora cosa fosse successo. Io che faccio questa battuta, gli hanno concesso un fido, vabbè, ma era ancora l'inizio, no? E siccome poi l'ironia da parte di tutti è stata quella che sto cane a un certo punto dice sto cane è ricco, no? Chi dà presi sti soldi, e quindi trovo questa foto della Cirinnà col cane e dice pensa che quando si nasconde per farlo uscire fuori gli devo far vedere mezza piotta, perché a Roma sarebbero 50 euro invece dei croccantini. Quindi tra le varie ipotesi insomma sul perché avesse questa somma di denari dice il cane della Cirinnà è ricco di famiglia, perché di solito è così. Andiamo un po' avanti. Ecco qua, qua volevo arrivare perché appunto questa è stata proprio emblematica, no? La Boldrini è riuscita a rompere le palle pure su questa qua. Tanto ho anche conosciuto recentemente la modella che ha posato, perché la ragazza è proprio molto distinta, molto delicata, però queste forme così evidenti alla Boldrini non sono piaciute e quindi vabbè, io avevo fatto prima, avevo scritto come se fosse stata vandalizzata la statua, e quindi ci avevo scritto sopra viva la spiga, no? e poi però ho pensato, c'è la bella statua di bronzo, chi è che può attirare? E due famosi bronzi, insomma, che tutti conosciamo, bronzi di Riace, no? E che ho immaginato questo dialogo tra di loro, ma se ripeti il numero della spigolatrice, tanto non andiamo con questi cazzetti, effettivamente non è proprio. Poi mi accusano di fare battute soprattutto contro la sinistra, i 5 Stelle, ma fondamentalmente perché la destra non è al governo, quindi qua siccome è arrivata questa cosa, ho detto
è Calla così mi sono salvato, no, con questa battuta, perché a un certo punto la Meloni ha attaccato Richard Gere perché dice cerca visibilità andando a processo contro Salvini, che faceva ridere questa cosa, no? Cioè tipo la gente che vedeva Richard Gere per strada e diceva oh ma quello non è quello che ha testimoniato al concerto, invece di non è quello dei Pretty Woman, no? E quindi ho immaginato che loro cercassero ma chi è sto Richard Gere, no? Se mettessero là, dice prova un po' a cercarlo su Google, Richard Gere scritto Gere, mi dice forse cercavi Richard Cinori, perché proprio manco Google lo conosce. Andiamo un po' a parlare di G20, perché qua si vede la cena di gala a Roma del G20 in questa atmosfera come sempre molto, molto dimessa, no? Siccome era il periodo tanto che a Roma, vabbè anche adesso, però i cinghiali in quel periodo insomma se ne parlava tanto, con Biden che dice ma com'è che il menù è tutto a base dei cinghiali? Perché abbiamo cercato proprio a proposito di Biden tra l'altro, no? Che Biden, per questo fatto che è successo al COP26, di cui si accorse Camilla Parker, che è la compagna di Carlo, di questa cosa che fosse successa a Trump, questa cosa non se ne sarebbe più finito di parlare. Invece è successo a Biden che a un certo punto pare che abbia mollato un peto, e di cui si è accorto Camilla. Chi è che si preoccupa di queste cose? No? Però equivocando forse. E il Papa gli dice ma dice che hai cominciato a sganciare bombe, che non aveva capito che tipo di bombe. Poi a me mi dicono insomma che me la prendo un po' troppo con i 5 Stelle. Effettivamente insomma Di Maio, che mi ricordavo essere andato a Parigi, c'era un momento in cui i gireggiali stavano proprio entrando dentro l'Eliseo, e proprio in quel momento Di Battista e Di Maio andarono a trovare la frangia più estrema dei gireggiali. E quindi non è che si è scostato insomma dai gireggialli, no, dice se io votassi in Francia voterei Macron, e lo dice in occasione dell'incontro per il trattato del Quirinale dove era presente appunto Macron, Draghi e Mattarella. Ho immaginato una scusa lui potesse dare a Macron sul fatto che stesse appunto troppo a contatto con i gireggialli. Te giuro pensavo che c'era il gireggiallo perché gli si era fermata la macchina. Poteva essere una cosa detta da Di Maio. Ah vabbè, questo è per quando io uso le immagini sacre, no? Perché qua a Natale pur di prima dosi per il cenone coi parenti, quindi ho immaginato il cenone, che fai? Il cenone di ultima cena, no? La regà c'è sta Giuda e dice 7 sapori, chissà quante ne saranno, chissà quanto ne saranno successe. Vai, vado un po' avanti, vado alla fine, vi faccio vedere un video. Questa però la dobbiamo sottolineare perché ho stato il doppio cognome, non so, può essere anche giusto, può essere sbagliato in un momento, però insomma, in cui ci sono problemi grandissimi. Questa cosa del doppio cognome mi ha fatto un po' ridere, anche perché effettivamente c'è questo, se non fanno una legge fatta bene, c'è questo pericolo che le generazioni successive, no, abbiano 6 milioni di cognome e quindi quei ragazzi che vanno a scuola che ci abbiamo la prima ora, appello perché ecco qua, se dici qualche cosa, appunto, se fai ironia sulla guerra, se fai ironia sull'Ucraina, comincia la gente a storcere il naso. Qua Zelensky ogni giorno chiedeva armi, no? Era un continuo, armi. Guerini a un certo punto, qua siamo in prossimità del 2 giugno, gli dice damose una regolata con queste armi all'Ucraina, se no poi la parata del 2 giugno non ci rimane un cazzo, gli abbiamo dato tutto. Vabbè, andiamo, guarda, voglio andare al coso, a questo video, che effettivamente questo è proprio l'emblema del politicamente scorretto, perché questo è un video di un po' di tempo fa in cui il Papa si vede ritrarre proprio la mano in continuazione, il baciamano comincia a ridare, c'è un video divertentissimo anche tra le mie didascalie, che io mi sono sempre chiesto ma perché non dice all'inizio che non vuole questa processione, no? Perché è una scena bruttissima. Io ho interpretato semplicemente il pensiero, che secondo me è quello reale del Papa in questo video. Eccolo che parte e fa, levate dal cazzo d'orecchi, fa culo. Eccone un'altra, io ti seguo sempre su Twitter, ecco, brava, seguimi, fa quello che cazzo te pare Albertone proprio qua. E dai, su, fuori dai palle. Sì. Capisci Dio con sta mano. No, veramente, cioè, è una cosa che esatto, questo è il piacere del Papa, e niente, devono leccare. E namo, a ridanghe
Liscio? Liscio? Almeno i piedi, ma che piedi? Vedi annate. La processione senza fine, alla fine il Papa collaboratore gli dice ma finiscono tutti questi ragazzi. Grazie. Grazie a Federico Palmaroli, Osho, che sono sui libri. Grazie a Peter Gomez, grazie ad Alberto Mingardi, grazie a tutti voi per aver riempito la piazza. Adesso c'è il vice sindaco Luca Antelmo che ha un regalo per i nostri relatori. L'appuntamento è domani alle 18:30 in comune con la Presidente della Comunità di Madrid.